Allora, un momento, un momento, ci avremo così, va bene, te piglio un po' di vino con acqua fresca? Porco di doni! Ho l'acqua per me, fommelo veleno, vedi là dallo stomaco, per carità. Va bene, va bene, allora te piglio un po' di vino, meglio, madre, bravo. Ebbene, ebbene, io, prego l'acqua, dai.